Le carni? Allora, dai una spiegazione tecnica di quello che stai combinando, caro. Sono tante anni di esperienza, un po'. Dammi una pinza con cosa. Franco, che ne pensi? Oggi un po' sul gommo. Qua siamo in area perfection. Oppare, forse è una lista. Di professional io proprio non ne capisco. La cosa del capisco. gommo è la pinza. Qua. E allora qua uno fa i filmati e ti fa l'assistente. Allora, o fai tu i filmati e io faccio l'assistente. Forza che a me lo vedremo così, che la fai? prima curva, vedremo come arriva a terra, a mosso a terra e ci faccio una ripresa. No, ma io non voglio calare. Tu silenzio, Sogno va corrado. devi parlare. Compara, basta che affetti in avanti scurra facciamo. Lenti c'è ancora come si chiama? Ancora è dura come pesce. Lenta. Questa cosa mai sa. Non c'è lenta. Cerchiamo di girarla sotto, a così. Senta a me. Senti, dai. A lenta.